Musica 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 Sto qua Grazie a tutti. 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 Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. E il popolo stava lì, è stato il figlio dell'uomo. Uno dei malfattori sospesi alla croce, insultava Gesù, insultava Gesù, che accanto a lei, c'era lì, e al discepolo che lui amava, in cima ad una canna, c'era l'acqua, e all'acqua, e all'acqua, e all'acqua. Padre, e adonato, padre, e le tue mani, e all'acqua, e all'acqua, e all'acqua, e all'acqua, e all'acqua. Grazie a tutti. Grazie a tutti.